A Galliera Veneta la squadra di punta del settore femminile del team volley partecipa al campionato regionale di Serie C con la denominazione Tecno P, una squadra che oltre al traguardo della vittoria deve raggiungere altri importanti obiettivi. Per tutto il movimento sportivo che c'è qui a Galliera Veneta noi siamo logicamente d'esempio, essendo una delle serie nei vari sport più alte, essendo Serie C. Siamo d'esempio anche per tutto l'ambiente giovanile, per tutto il vivaio giovanile che sta crescendo, e anche siamo uno stimolo per loro. La società ci chiede di fare il meglio possibile, prima di tutto di divertirci. Sentiamo per voce del tecnico quali sono gli obiettivi societari. L'obiettivo della Serie C nostra è quello, da un punto di vista sportivo, di arrivare sopra il terzo posto, quindi terzo, secondo, primo, molto semplice. Mentre dal punto di vista dei valori sportivi fa da traino per tutta la società, che è come esempio per le ragazzine che vengono a vedere la partita e che spero vogliano arrivare almeno a questo livello. Le ragazze si trovano molto bene in squadra e l'ambiente è sereno e stimolante anche per la presenza di un pubblico caloroso. L'obiettivo è quello, speriamo che noi cerchiamo di portare tifo e ci stiamo anche riuscendo, perché comunque abbiamo un buon tifo, siamo già arrivati a un buon risultato. Comunque squadre forti in giro qua nel territorio ce ne sono, ci sono delle belle squadre. Noi speriamo di essere all'altezza, insomma. Serie C, ma non solo. Le giovani ci sono e puntano a far bene, soprattutto in Under 16. Abbiamo iniziato quest'anno a giocare insieme perché siamo di 5 squadre differenti, quindi quindi durante l'allenamento stiamo molto lavorando su questo per unirci, per stare e per avere feeling in campo. Salendo d'età, sentiamo quali sono i progetti per il gruppo dell'Under 18 che gioca anche il campionato di Serie D. Un Under 18 che ha un progetto ambizioso perché gioca un doppio campionato di Under 18 di Serie D almeno nel 10-12esimi del gruppo, 10-13esimi del gruppo. Poi ci sono 2 integrazioni che vengono giù dalla C. Sicuramente l'obiettivo è quello di crescere molto velocemente perché giocando un campionato di Serie D c'è proprio la prospettiva di una crescita molto rapida e di conseguenza anche i risultati devono pagare alla fine dell'anno. Se il movimento femminile è il fiore all'occhiello della società, certo non si può dire che quello maschile stia a guardare. Erano in 9 all'inizio, erano solo in 9, poi il gruppo è cresciuto con il passaparola e con la voglia di fare di tutti quanti della società e siamo arrivati a poter puntare ad avere più di qualche squadra giovanile. Adesso abbiamo anche un Under 14, un Under 16, l'Under 18 e con questa squadra faremo anche il campionato di terza divisione Under 20. Allora conosciamo meglio le squadre e i campionati maschili. I numeri sono in crescita, siamo partiti da una seconda maschile, poi abbiamo un Under 18, terza Under 20, quest'anno siamo riusciti per la prima volta a fare un Under 14 maschile e nel settore mini volley Under 12 e Under 13 abbiamo una buona crescita, sempre in rapporto sia con Team Volley 97 e anche con le scuole del circondario Cittadella e Galliera. Ma sentiamo cosa ne pensano loro della squadra e degli obiettivi di questa nuova stagione sportiva. Il nostro gruppo è un gruppo unito da circa 4 anni, abbiamo cominciato facendo un Under 16 maschile con il nostro allenatore Carlo Scaramuzzi. All'inizio siamo partiti un po' così, nessuno giocava, siamo partiti tutti da zero. Adesso il gruppo è diventato sempre più unito, siamo insieme da 4 anni ormai. Quella del settore maschile a Galliera è una sfida che il team volley ha deciso di accettare e che a quanto pare sta vincendo. In mini volley avevamo 4-5 ragazzini che uscivano di età. Dove li mandiamo? E abbiamo deciso di lanciare la sfida. Partiti con un Under 16 con 8 ragazzini, alla fine dell'anno avevamo un Under 16 con 22 ragazzi.